Faccio lezioni di moto in bambino La costumista Ma che scappi? Scappi, vieni qua Madonna Scappa sempre Senza spesietti da vicino mi viene male A guardare Marito Io ci avessi filmati su Youtube ieri Bravo, bravo Ma c'è anche la mia fuga? Non lo so cosa avessi filmato Però non avevo il tempo per darlo Ma siccome c'erano quattro gatti Quei quattro gatti non stavano filmando Se filmavano hanno interrotto per ridere Perché non possono fare due cose in una Ma quando ti abbiamo visto partire Ma ormai sei riandato Ma di voi quando sono passato a guardare Se li devo, ho ridito tutto il tempo Ti sei trovato da solo Da solo Con tutta c'era la piazza piena C'era, non sapevo dove girare Con la barba E poi una delle cose più assurde È quella lì Perché se uno cerca di avanti Non ci riesce Fuoco, fuoco, fuoco È il soldato di ventura Buona Ci sei per tempo Cosa? Grazie a tutti.